27, vi manda in pulsa, vi manda in pulsa, è un problema, una piotta ai 10 così, terza marcia, terza marcia, non ci sono problemi, non ci sono problemi, non ci sono problemi, vi insegno a guidare, quando il semaforo è rosso si fa così, si fa così, tac, gli imbocchi qua, gli rigiri qua, fratelli, così. Vada, fratelli, ho sfornato tutto, fratelli, ho preso il muro, fratelli, ho preso il muro, fratelli, ti dico fermate, fratelli, ho preso il muro, fratelli, ti dico fermate, fratelli, ho preso il muro, ho preso il muro, fratelli, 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 eh sì, fratelli, ho preso il muro, dai, oggi dov'è andare così, fratelli, oggi tu vanna così oggi tu vanna così ragazzi se vi siete servati la diretta siete miardati fratelli no fratelli no ho preso il muro fratelli ho preso il muro non ci stanno problemi fratelli ecco questo è così il 1727 è così il 1727 vi manda in pulsa vi manda in pulsa un problema una piotta ai 10 così terza marcia terza marcia non ci sono problemi non ci sono problemi non ci sono problemi vi insegno a guidare quando il semaforo è rosso si fa così tac gli imbocchi qua gli giri qua fratelli così basta fratelli ho sfornato tutto fratelli ho sfornato tutto fratelli ho sfornato tutto fratelli ho preso il muro fratelli ho preso il muro fratelli te dico fermate fratelli ho preso il muro fratelli te dico fermate fratelli ho preso il muro ho preso il muro fratelli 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 Oggi devo andare così, fratelli, oggi devo andare così, oggi devo andare così, ragazzi, se vi siete serviti la diretta, siete miardati, fratelli no, fratelli no, ho preso il muro, fratelli, ho preso il muro, non ci stanno problemi, fratelli, ecco, e se è così, il 1727 è così, fratelli 27 vi manda in pulsa, vi manda in pulsa, un problema, una piotta ai 10 così, terza marcia, terza marcia, non ci sono problemi, non ci sono problemi, non ci sono problemi, vi insegno a guidare, quando il semaforo è rosso, si fa così, si fa così, tac, gli imbocchi qua, gli aggiri qua, fratelli così, Basta, fratelli, ho sfornato tutto, fratelli, ho sfornato tutto, fratelli, ho preso il muro, fratelli, ho preso il muro, fratelli, te dico fermate, fratelli, ho preso il muro, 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 fratelli oggi torna così ragazzi se vi siete servati la diretta siete miardati fratellino fratellino ho preso il muro fratelli ho preso il muro non ci stanno problemi fratelli ecco questo è così il 1727 è così 1727 vi manda in pulsa vi manda in pulsa è un problema una piotta ai 10 così terza marcia terza marcia non ci sono problemi non ci sono problemi non ci sono problemi vi insegno a guidare quando il semafore rosso si fa così si fa così tac gli imbocchi qua gli rigiri qua fratelli ho sfornato tutto fratelli ho sfornato tutto fratelli ho preso il muro fratelli ho preso il muro fratelli te dico fermate fratelli ho preso il muro fratelli te dico fermate fratelli ho preso il muro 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 fratelli eh si fratelli ho preso il muro dai oggi torna così fratelli Oggi tu vanno così Oggi tu vanno così, ragazzi Se vi siete serviti la diretta, siete miardati Fratelli, no Fratelli, ho preso il muro, fratelli Ho preso il muro, non ci sono problemi Fratelli, ecco, è così Il 17-27 è così Il 17-27 vi manda in pulsa Vi manda in pulsa, è un problema Una piotta e 10 così, terza marcia Terza marcia, non ci sono problemi Non ci sono problemi Non ci sono problemi Vi insegno a guidare, quando il semaforo è rosso Si fa così, si fa così, tac Ti imbocchi qua, ti rigiri qua Fratelli così Vada, fratelli, ho sfornato tutto, fratelli Ho sfornato tutto, fratelli Ho preso il muro, fratelli Ho preso il muro, fratelli Ti dico fermate, fratelli Ho preso il muro, fratelli Ti dico fermate, fratelli Ho preso il muro, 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 fratelli Eh sì, fratelli, ho preso il muro E dai oggi dove andrà così fratelli Oggi dove andrà così Oggi dove andrà così Se vi siete serviti la diretta siete miardari Fratelli no Fratelli no ho preso il muro Non c'hanno problemi Ecco è così Il 17-27 è così Il 17-27 vi manda in pulsa Vi manda in pulsa è un problema Una piotta ai 10 così Terza marcia Non ci sono problemi Non ci sono problemi Vi insegno a guidare Quando il semaforo è rosso si fa così Si fa così Tac Gli imbocchi qua Gli rigiri qua Fratelli così Basta fratelli Ho sfornato tutto fratelli Ho sfornato tutto fratelli Ho sfornato tutto fratelli Ho preso il muro fratelli Ho preso il muro fratelli Te dico fermate fratelli Ho preso il muro fratelli Te dico fermate fratelli Ho preso il muro Ho preso il muro fratelli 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 eh si fratelli ho preso il muro e dai oggi dove vanno a così fratelli oggi dove vanno a così oggi dove vanno a così se vi siete salvati la diretta siete miardati fratelli no fratelli no ho preso il muro non ci stanno problemi fratelli ecco che sai così il 1727 è così